Viti vorticose, prodigiose turgide vene, ripiene di intensa generosità, scattate su dal disteso corpo della terra, ebbra di spumante sole, con le vigne gettate sulle 23. Enotriana Italia, risanante tutta Europa, tra mille guai giacenti, non guarita col whisky e col Bordeaux, col Porto o il Gran Tokaj. Uva erettile, a punta di semi primaticci, acini dolci a piluccare a punta di labbra. Botti, gassose di mosto, in fermento, peitini d'agosto, preparati lassù, nei cantinoni del cielo. Nuvolame a grappoli migrante, sull'istante pigiato dalle stelle e da quelle travasato chiaro. Tanta immensa vineria di fuori mi spinse dentro all'osteria per danzare sul filo dei sapori. Beh, non va, oste! Gridai sbottando nel locale, lacrima Cristi e poi sangue di Giuda l'ignuda sera che mi sta di fronte, vestir la voglio a colori vari. Dosando la sapienza dei celebrati due, li beppi alternando e dal boccale trassi prassi di bene e male che introdussi in me. Bicchiere vuoto. Filosofia del nulla, trastullo, fantasia e il pensiero, fiero della battaglia fra una canaglia scatenata e un dio nella fortezza medicea del mio stomaco bollente. Vieni, soave di Verona, stona all'assenza tua, amo le tue tesi sorprendenti, pari ai lievi ondulamenti d'anca delle veronesi, alle senesi non seconde in grazia. Soave, soavemente scendi ad osservar che accade per il piacere riservato a te di intervenir pacere. Lacrime ti intravedo lambiccare lentamente sul Giuda traditore che pel furore trattenuto ansa e subdolo minaccia caccia reale d'emozioni strancandomi le gambe. Ma servo serenamente la magica bevata a catenacci rossi di chianti del tramonto, a serrature nere dell'Istria mezzanotte, a chiavistelli aurora moscato di canelli, disdegnando i turpi incastri, tetri intrugli come rebus, torbidastri, più del negus.